È il primo studio condotto in Veneto sui fattori che favoriscono l'insorgenza del Covid-19. L'analisi, avviata su tutti i malati ricoverati Covid-19 da inizio pandemia ad oggi nella URSS 4 del Veneto orientale, per capire se esiste una correlazione tra il contagio e le patologie pregresse, ma anche se esiste una relazione tra contagio e i farmaci assunti prima della comparsa del virus. Possono essere le condizioni patologiche che hanno i pazienti a livello territoriale, quindi scompenso cardiaco, fibrillazione, diabete, asma, broncopatie, malattie tumorali. Ci possono essere anche dei trattamenti farmacologici che favoriscono l'insorgenza del Covid. Lo studio condotto sulla comparazione delle cartelle cliniche di 1000 persone malati Covid con altrettante di persone prive di qualsivoglia sintomo. Ed è necessario studiare ed integrare studi che già ci sono, ma bisogna regionalizzare il dato, perché molti studi sono di origine cinese, di estrazione cinese o americana, ma mancano dei grossi studi con molta forza statistica all'interno del nostro territorio. La ricerca veneta compara anche qual è il nostro stile di vita abituale, con particolare attenzione al consumo di alcol, fumo, allo svolgimento di attività fisica e il gruppo sanguigno di appartenenza, studi clinici da cui emerge un dato molto interessante. Che i gruppi sanguigni A e B possono favorire l'insorgenza del virus, mentre il gruppo 0 in realtà hanno meno accessi ai ricoveri per Covid. Quindi ecco un dato interessante che questo da scoprire, perché questo tipo di fenomeno sicuramente è nazionale, quindi c'è una mappatura dei gruppi sanguigni a livello territoriale e cerchiamo di confrontarci e vedere se ci sono dati statisticamente diversi. La ricerca condotta dal team aziendale coordinato dal direttore dell'unità farmacia ospedaliera con i dipartimenti di prevenzione, terapie intensive e malattie infettive, sempre del Veneto orientale. In 3 mesi dovremo raccogliere tutte quante queste schede, e ricordo sono 1000 pazienti, quindi 1000 cartelle cliniche, quindi sono parecchie, e quindi nel giro di 4-5 mesi dovremo avere già i primi dati da poter pubblicare.